Ciao a tutti homebrewers e appassionati! Mi avete chiesto di mostrarvi un video di una cotta fatta con la tecnica EPG. Poiché è una tecnica che non adopero più, ho cercato tra le foto e video di vecchie cotte e ho scelto quella che secondo me è davvero un'ottima birra da fare con questa tecnica, che dà risultati molto buoni ma necessita di molta pazienza. E vedremo perché. È una English Barley Wine che ho fatto nel 2018 con tecnica EPG, prendendo spunto da una ricetta esistente. Come malto base sono serviti 5 kg di estratto di malto secco. I malti speciali sono 8% Crystal, 5% Carapils e 5% di Caramunic 1. Luppolo Challenger in amaro ed East Goldings in aroma, per un totale di 43 IBU. Ho macinato i malti col mio mulino, riscaldato l'acqua a 78 gradi e messo i malti speciali in infusione per 45 minuti. Ho preparato 5 kg di estratto di malto secco extra light, quello più chiaro, che ho sciolto con 3 litri di acqua aiutandomi con un mixer. Completata l'infusione, ho estratto la sacca con i malti speciali e aggiunto l'estratto di malto. In attesa che inizi la bollitura ho preparato il primo luppolo, un Challenger con 7% di alfa-acidi, 75 g a inizio bollitura per 60 minuti. Il secondo luppolo è un East Goldings con 5,5% di alfa-acidi, 28 g gli ultimi 15 minuti e 25 g a fine bollitura. Appena iniziato il raffreddamento con la serpentina ho preparato il lievito. Avevo scelto un Fermentis S04, che è un buon ceppo inglese ma non è un lievito molto attenuante e poco adatto ad alte gradazioni alcoliche. All'epoca avevo scelto di usare inoltre 2 bustine, oggi ne userei 3 o 4 minimo. 2 sono sufficienti ma non ottimali. Ho reidratato il lievito con acqua 15-20 minuti prima dell'inoculo. Finito il raffreddamento appena raggiunti i 17 gradi ho trasferito il mosto con un sifone nel fermentatore. Il luppolo in coni assorbe molta acqua. Quando si utilizza tanto luppolo su questi stili sarebbe da preferire il luppolo in pellet con apposito cestello filtrante. Inoculo il lievito, do una leggera mescolata, non è necessario ossigenare in modo importante il mosto con lieviti secchi. Non disponevo ancora di una camera di fermentazione, quindi ho lasciato il fermentatore in garage con temperatura simile a quella di fermentazione primaria. Sottovalutando l'intensa attività del lievito in fase tumultuosa, non ho previsto un tubo di blow-off, ma un semplice gorgogliatore, che nel giro di poche ore è stato raggiunto dal lievito che è straripato letteralmente sul fermentatore. Oggi per densità elevate metto un tubo di blow-off che scarica in un barattolo e possibilmente con OG elevate è meglio fare qualche litro in meno, perché il lievito sale e il fermentatore sviluppa pressioni impressionanti. Con una quadrupel addirittura si era fissurato il coperchio. Vi lascio ascoltare anche come gorgogliava in fase tumultuosa. La fermentazione primaria si è completata in una settimana e ho lasciato altre 2 settimane in fermentatore per affinare e maturare meglio, quindi un totale di 25 giorni in fermentatore primario. La birra ha attenuato un po' meno del previsto, come pensavo l'S04 non è il più adatto per alte gradazioni alcoliche, ma la bassa attenuazione può dipendere anche dal ridotto tasso di inoculo. Non ho fatto nessun travaso intermedio, ho scelto di fare solo il travaso pre-imbottigliamento. Per questo stile comunque un travaso intermedio a mio parere non è dannoso. Ho preparato la soluzione di priming per una carbonazione di 1,5 volumi di CO2, ho sciolto il destrosio con acqua da bottiglia, bollito 5 minuti, poi raffreddato e aggiunto durante il travaso alla birra poco prima dell'imbottigliamento. Ricordate di mescolare perché la soluzione di priming è molto densa e si stratifica, non si mescola facilmente alla birra. Rischiate di imbottigliare porzioni più dense di zuccheri e anche pericolose in bottiglia e porzioni povere. Ovviamente miscelare delicatamente senza incamerare ossigeno e senza fare schiuma. Non ho utilizzato il lievito da rifermentazione, oggi lo utilizzo sempre, la birra non ha difficoltà comunque a rifermentare ma impiega più giorni e l'ossigeno che rimane con la bottiglia non è amico della birra. Ho imbottigliato infine, tappato e conservato a temperatura ambiente per tutto il periodo di maturazione, non avendo un frigo dedicato.
La birra è stata imbottigliata nel mese di aprile. Ho aperto una bottiglia dopo un mese solo per verificare la rifermentazione e la carbonazione e ho rimandato l'assaggio successivo a 6 mesi. La birra ha affrontato in garage il caldo estivo con temperature vicine ai 28 gradi nei mesi più caldi e tutte le mie preoccupazioni su eventuali sovracarbonazioni, deperimenti e così via. A 6 mesi la birra era molto cambiata rispetto al primo mese. Non c'è stata nessuna sovracarbonazione per fortuna, è rimasta perfettamente stabile, cambiata in meglio e nessun difetto. A 6 mesi comincia già a dare il carattere da barley wine, ma il meglio deve ancora venire. Ho continuato ad assaggiare poche bottiglie solo in occasioni particolari a 1 anno, 1 anno e mezzo, 2 e così via. Ad oggi siamo a 4 anni e mezzo con 3 estati in garage e non mi sembra ancora in fase calante. L'aroma liquoroso, marsalato di sherry è molto presente e intenso. Il gusto dolce ricorda frutta appassita, come uvetta, datteri, il corpo è ancora pieno al palato, complice la bassa attenuazione. L'amaro è perfetto nel bilanciamento, non si percepisce il sapore di luppolo, ma fa il suo ottimo bilanciamento alla base dolce. Anche la carbonazione, una delle mie preoccupazioni, è rimasta perfettamente leggera e stabile, come vuole lo stile. 3 anni dopo ho riprovato a fare questa ricetta in all grain con estratti, tecnica che si definisce partial mash. Anche se le due birre si distanziano di 3 anni ed è impossibile fare paragoni a pari condizioni, le mie impressioni sono che quella fatta in EPG è uscita fuori un po' meglio di quella fatta in all grain. Su una birra del genere i limiti degli estratti di malto a mio parere non si notano affatto. L'unica condizione è avere pazienza e lasciarla maturare e invecchiare. So che è difficile concepire di fare una birra oggi per godersela fra 2 anni, ma è così. Fatelo e non ve ne pentirete. Con questo abbiamo concluso. Se volete stupire con una birra fatta con la tecnica EPG, la barley wine è uno stile che si presta molto bene. Un estratto di malto secco e 2 malti speciali caramellati ma non tostati sono ideali per ottenere il profilo maltato di questa birra. Importante è anche il bilanciamento corretto del luppolo. Infatti sulla carta sono birre dagli alti valori di IBU. Ciò non deve preoccupare però, perché la grande quantità di luppolo qui serve solo a bilanciare la grande componente zuccherina, quindi non verrà percepito in bocca un amaro troppo evidente. Per la scelta del lievito ci sono diversi ceppi, liquidi e secchi, utili per questo stile. È importante iniziare la fermentazione a temperatura più bassa, poiché durante la fase tumultuosa il lievito sarà molto attivo come avete visto e produce molto calore e non è facile gestire bene la temperatura. Questo serve a limitare la produzione di esteri durante la fase tumultuosa. Troppi esteri infatti possono coprire il profilo maltato della birra. Quindi sarà utile anche scegliere un lievito dal carattere neutro, preferibilmente non troppo attenuante e che sopporta bene le alte gradazioni alcoliche. Ed infine, come avete visto, è fondamentale per caratterizzare al meglio questo stile un buon periodo di maturazione e invecchiamento. Quali sono i vostri pareri su questa cotta e soprattutto sulla sua lunga maturazione e invecchiamento? Fatemi sapere sotto nei commenti. Spero vi sia piaciuto il riassunto di questa cotta. Se è così, mettete mi piace e iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto per rimanere aggiornati e supportare il mio canale. Ci vediamo al prossimo video.